Oltre a quello che mi tiene da dietro, ce ne sono altri tre. Li sento calmi, sicurissimi. Che fanno? Si accendono una sigaretta, fumano adesso? Perché mi tengono così e fumano? Ho paura, sta per capitare qualche cosa, lo sento. Respiro fondo, due, tre volte, ma non riesco a snebbiarmi. Ho soltanto paura. Uno si muove, si ferma qua in piedi davanti a me. L'altro si accuccia alla mia sinistra, l'altro alla mia destra. Sono vicinissimi. Ho paura, sta per capitare qualche cosa, lo sento. Aspirano profondamente le sigarette. Vedo il rosso delle sigarette vicino alla mia faccia. Quello che mi tiene da dietro non ha aumentato la stretta, soltanto teso tutti i muscoli. Li sento intorno al mio corpo, come essere più pronto a bloccarmi. Il primo che si è mosso si inginocchia tra le mie gambe, divaricandomene. È un movimento preciso che pare concordato con quello che mi tiene da dietro. Infatti i suoi piedi si mettono sopra i miei a bloccarmi. Io ho sui pantaloni, perché mi aprono le gambe con sui pantaloni. Sono a disagio peggio che se fossi nuda. Da questa sensazione mi distrae qualcosa che non riesco a capire subito. Quello che mi tiene da dietro si sta eccitando, sento che si struscia contro la mia schiena. Ora tutti si danno da fare per spogliarmi. Una gamba sola, una scarpa sola. Ora uno mi entra dentro, mi viene da vomitare. Calma, devo stare calma. Mi attacco ai rumori della città, alle parole delle canzoni. Devo stare calma, muoviti puttana, devi farmi godere. Non conosco più nessuna parola, non capisco nessuna lingua. Sono di pietra, muoviti puttana, devi farmi godere. Il turno del secondo, una sigaretta dietro l'altra, muoviti puttana, devi farmi godere. La lametta che è servita per il golf mi passa sulla faccia una, più volte non sento se mi taglia o se non mi taglia. Muoviti puttana, devi farmi godere. È il turno del terzo, il sangue dalle guance mi cola le orecchie, muoviti puttana, devi farmi godere. Terribile sentirsi godere nella pancia delle bestie. Sto morendo, riesco a dire. Ci credono, non ci credono, facciamola scendere, sì no. Vola un ceffone fra di loro e poi, ecco, io li credo di essere finalmente svenuta. Sento che mi stanno rivestendo, mi riveste quello che mi teneva da dietro, come se io fossi un bambino piccolo. Non sa come metterla con i lembi del nulo tagliato, me li infila nei pantaloni e si lamenta perché è l'unico che non abbia fatto l'amore, pardon, è l'unico che non si sia aperto i pantaloni. Mi mettono la giacca, mi spaccano gli occhiali e il camioncino si ferma per il tempo di farmi scendere e se ne va. Mi chiudo la giacca sui seni scoperti. Dove sono? Al parco. Mi sento male proprio nel senso che mi sento svenire, e non soltanto per il dolore in tutto il corpo, ma per la rabbia, per l'umiliazione, per lo schifo, per le mille sputate che mi sono prese nel cervello, per quello che mi sento uscire. Mi appoggio a un albero, mi fanno male anche i capelli, certo me li tiravano per tenermi ferma la testa, mi passo una mano sulla faccia sporca di sangue, alzo il bavero della giacca e vado, cammino,
cammino non so per quanto tempo, non so dove sbattere, a casa no. Poi, senza neanche accorgermene, mi ritrovo all'improvviso davanti al palazzo della questura. Sto appoggiata al muro della casa di fronte, non so per quanto tempo, a guardarmi quell'ingresso, le persone che vanno, che vengono, i poliziotti in divisa.